Amo con l'entusiasmo. Amo con l'entusiasmo, la purezza, il candore, il trasporto del bimbo. Consapevolmente amo, con tenerezza infinita. Stringo, coccolo, ciò che amo. Respiro, ascolto, sento, desidero che sempre, in quel sempre che è l'oggi, il domani, lo ieri, il per sempre, le tue mani tocchino le mie, le tue braccia stringano il mio corpo, i tuoi piedi tocchino i miei, i tuoi occhi parlino ai miei. La tua bocca cinga la mia in un assedio interminabile. Stretto a te, amato, amandoci ed amando, comprendo che l'essere uniti, nel sempre che è l'oggi, il domani, lo ieri, il per sempre, in un interminabile abbraccio, essenza del tatto, comunione di corpi e di spirito, coscienza dell'io, rallegro l'essere. Vivo, amo, amando, amo, amiamo l'amore, origine del creato, alimento di pace, gioia, rispetto verso ogni forma dell'essere vivente. Amo con il proposito che l'amore si estenda sempre, nel sempre che è l'oggi, il domani, lo ieri, il per sempre. Amo con entusiasmo, candore, genuinità, bacio, abbraccio di un bimbo, di una moglie, di un fiore, di un ape, di un essere consapevolmente, sinceramente. Amo, amiamo, comunicando la grandezza, nel per sempre, dell'amore. Amo. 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 Amo.